I rappresentanti sindacali della Filti CGIL e della Faesa Cisal, Francesco Pirrera e Andrea Gelo, intervengono per denunciare l'inezia da parte del Comune di Agrigento nella gestione del trasporto pubblico locale. Esprimiamo profonda preoccupazione, affermano i due sindacalisti, perché sebbene il contratto con l'attuale soggetto titolare del servizio scadrà il prossimo 31 luglio 2023, dopo un anno di proroghe, nonostante l'obbligo normativo già noto al Comune di Agrigento di procedere a indire una gara a evidenza pubblica per il trasporto pubblico locale, nessun bando è stato ancora nemmeno definito né tantomeno pubblicato. Questa mancanza di azione da parte dell'amministrazione comunale ha favorito e continuerà a favorire il mantenimento di una condizione di monopolio di fatto, sebbene le diverse indicazioni fornite dalla Corte Costituzionale e dalla Corte dei Conti in mancanza di una procedura di affidamento regolare. La situazione appare ancora più grave, dichiarano i due sindacalisti, alla luce delle numerose denunce formulate dalle scriventi parti sindacali nell'interesse pubblico dei lavoratori e dei singoli utenti del servizio, che hanno più volte rivolto al Comune sollecitazioni per una rapida soluzione dell'impasse contrattuale. Perché è da ritenersi inaccettabile, continuano i due sindacalisti, che il servizio di trasporto pubblico locale continui a essere gestito dalla stessa società privata senza l'indizione regolare di una gara pubblica e peraltro con condizioni di servizio sicuramente non all'altezza delle aspettative di Agrigento e generalmente di una moderna città a vocazione turistica. Pertanto, concludono i due sindacalisti, sollecitiamo il Comune di Agrigento ad adottare una soluzione immediata e concreta al fine di indire una gara pubblica diretta all'affidamento della gestione del servizio. Chiediamo al Comune di dimostrare una maggiore responsabilità anche nei confronti dei cittadini e di adottare misure concrete per migliorare il trasporto pubblico locale in conformità con le indicazioni delle istituzioni competenti. Continueremo da parte nostra a monitorare attentamente la situazione e agire per tutelare gli interessi dei lavoratori e dei cittadini di Agrigento.